I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at... Ehi, a proposito, complimenti, ti hanno preso? Ah sì, anche se a dire il vero non pensavo di superare il concorso tanto facilmente. Sai, non è facile entrare nell'esercito al primo colpo. Ciao Giacomino! Ciao Clementina. Ti sei fatto male di nuovo? No, non è niente. Lo vedo messo male. Ci vediamo Giacomino, ciao! Ragazzi, aiuto. Dai, però è simpatica. Sì, è quel però che mi preoccupa. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong. Dai, se non ci provi ora. I know you told your friend Scusa, you're not okay. ciao, senti, mi servivano gli appunti di fisica tecnica e niente, mi hanno detto che i tuoi sono i migliori in circolazione, quindi... Grazie, ma ti hanno dato un'informazione sbagliata. Io non li ho Ah, scusa, volevo dire quelli di diritto. mai avuti, mi spiace. Chimica? Neanche. Descrittiva? No. Vabbè. Scusa, ho quelli di analisi se ti interessa. Analisi, sì, certo. Sono proprio quelli che mi servivano. Magari ci vediamo venerdì. Ah, perfetto! È proprio quello che desideravo. Gli appunti, no? Nina, adesso devo andare. A venerdì allora. Sì, bene. Ah, comunque, grazie. Sei stata veramente preziosa per me. Come un raggio di sole in estate. Come diavolo ne è uscito? Dannazione! Cazzo fai? Del Monte che cazzo fai? Dannazione! Coprimi ore 2, chiudiamo il fuoco incrociato e usciamo da questo inferno! Ne ho preso uno! Si ritirano, si ritirano! Andate via, bastardi! Ora ci siamo noi! C'è un principio di magia che mi spinge ad ondolare. Tra il mio dire ed il mio fare e sentire far rumore camminare tra gli ostacoli del cuore. Nina, devo dirti una cosa importante. Ho preso una decisione. Parti. No! No! Me l'avevi promesso, mi avevi giurato che non saresti mai partito! Questo non conta niente! Dim dum da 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 dim da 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 dim dum da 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 dim da da dim dum da da dim dum da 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 dim da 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 ni da da ni da da di da na na.
Ehi, Saponetta. Sempre con questa conchiglietta fra le mani, eh? Dai, lascialo perdere. La perlustrazione è finita. Si rientra al campo base. Bisogna consegnare il prigioniero. Tenente, siamo a 15 miglia e il blindato è fuori uso. Licata! Quali sono le condizioni del mezzo? Una granata ha fatto saltare la trasmissione, signore. Ormai è andato. Signore, siamo in una zona senza copertura. I caschi blu non varcheranno la linea di confine per venirci a prendere. Già. Bastardi! Palumbo, calmati! Dunque, ci aspettano 2 giorni di marcia. Dobbiamo arrivare al prossimo checkpoint. Lì ci verrà a prendere la forza internazionale. Rispo, stabilisca il ponte radio. Dica che noi veniamo da est e che seguiremo la linea delle cave. Signore, a circa un'ora e mezzo di cammino c'è un casolare abbandonato. Era un ex avamposto militare fino a 3 mesi fa. Potremmo accamparci lì per la notte. Ok, in cammino. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong. Ok ragazze, per oggi abbiamo terminato. Look away. But I've known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Hai notizie di Piero? No, da una settimana. As you fade away, as you fade away. Ciao ragazze. Ciao. Sei ancora ingessato? Eh sì, il medico ha detto ancora 10 giorni. Come va? Bene, e a voi? Bene, ci siamo decisi. Domenica Luca viene a conoscere i miei. Wow, complimenti! Già. Ehi, mi raccomando, cerca di non grattarti la testa come fai di solito. Non preoccuparti, noi uomini sappiamo come comportarci. Accidenti, inizia a piovere. Aspettiamoci ad andare. Cazzo, saranno 3 anni che non piove in Afghanistan. Non mi sento sicuro. Siamo troppo esposti. Dobbiamo raggiungere il casolare. Quante cose che non sai di me. Quante cose che non puoi sapere. Del Monte, smettila di cantare. Mi innervosisce. E lei Rispo, marci al centro del plotone. Venga avanti, Rispo, al centro è più protetta. Piero, ho deciso. Appena torniamo al campo vado io. Non dargliela vinta. Infatti ho vinto io. Lascio l'esercito. Capitano Verrone, il figlio del generale Sorrentino è appena arrivato. Fallo entrare. Comandi, signore. Paolo, tu sai da quanti anni conosco la tua famiglia? E soprattutto sai che conosco i sacrifici che ha fatto tuo padre affinché tu fossi qui. Sì, signore. Paolo, non è necessario che tu parta. Mi spiace, signore, ma ormai ho deciso. Voglio andare. Vorrei almeno una volta nella mia vita decidere da solo cosa fare. Dimostrare quanto valgo veramente. Stai già dimostrando il tuo valore in caserma. Ho già spedito un rapporto favorevole al generale. La ringrazio, signore, ma se questa è la vita che mio padre ha deciso che devo fare, voglio farla senza sconti. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Mio amore, mi manchi. In realtà manchi a tutti. Spero tu stia bene. La vita qui scorre normalmente, tra lo studio, la danza, anche se la parola normale ha uno strano sapore per me. I ragazzi mi chiedono di te. So che hai sentito dire. Sì, ho ricevuto una lettera. Ragazzi, dovete aiutarmi. Clementina mi sta pediando. Ciao ragazzi, avete visto Giacomino? No. Poverino, si è fatto di nuovo male. Ha così tanto bisogno di aiuto. È così spadato. Vado a vedere dov'è. Ciao! Giacomino! Psst, è andata via. Sai, Luca ha conosciuto i genitori di Maria. Dunque Luca, innanzitutto grazie dei fiori. Sì, i fiori. Ogni tanto vado in riva al mare, dove tu sai, per guardare i gabbiani e stare un po' da sola. Non so se sono i momenti più belli o quelli più tristi. Tuo amore, Nina. Allora lasci. Cosa farai? Quello che ho sempre desiderato, ma non ho mai avuto il coraggio di fare. Ne sei sicuro? Guarda che potrebbe essere una scelta anche più dura di questa. Ho capito molte cose qui. Questa gente, questa situazione, mi hanno aiutato a decidere. Immagino che tuo padre sarà contento. Col tempo capirà. Che cosa guardi, stronzo? Che cosa guardi, stronzo? Che cazzo guardi? Cos'è, non mi capisci? Idiota, non mi capisci? Grimaldi, smettila! Stai buona, signorina. Grimaldi! Davvero, non è necessario. Non è necessario. E cosa ne sai tu del mondo? Ma ti sei reso conto dove siamo capitati? Per colpa di questi bastardi siamo in un casolare abbandonato e solo Dio sa se ne verremo fuori. Nessuno ti ha costretto a venire. Se sei qui è solo una tua libera scelta. Tu credi veramente che questa sia una nostra libera scelta? Questi giocano a farsi saltare in aria sotto casa nostra. Noi siamo costretti a venire fin qui per fermare questo popolo di pazzi. Lascialo stare. Ti ricordo che siamo in missione di pace. Allora, ma guarda, questi non la conoscono la pace, neanche noi. Smettila. Ehi, vuoi dire che sei dalla sua parte? Che vuoi fare il coraggioso adesso? Non mi pare fossi così coraggioso durante le sue parole. Bastardo! La verità sai qual è? È che il coraggio bisogna avercelo sempre. Anche quando è un'arma puntata contro. Grimaldi, stai esagerando! Ehi, forse non avete capito, ragazzi. Siamo in guerra, o noi o loro! Adesso ho paura,
Cos'è? Non hai paura quando ti imbottisci di esplosivo, eh? Cane rognoso. Fermo! Poi gli faccio sbagliare, e sono certo che tu non ce l'avessi. E voi? Chi di voi? Facci vedere se c'ha le paure. Comandi, tenente Costa. Bispo, ho deciso. Lei non verrà in perlustrazione con noi. Ci sarà più tiro al campo. Ma, tenente, faccio parte anch'io della sua squadra. Ascolti, Rispo, è meglio così. Noi perlustreremo una zona non protetta, lei ha la prima esperienza e non mi va di rischiare. Ma, signore, vorrei ricordarle che anche per Del Monte Licata è la prima missione. Lo so. Se la sente? Sì, signore. Sarà dura. Non mi faccia pentire di aver preso questa decisione. Sono pronta. Allora, Rispo, sei pronta? Ora vi faccio vedere io come si fa. Cosa cazzo volete dimostrare? Cosa cazzo volete dimostrare? Credete di essere solo voi quelli che hanno coraggio qui? Perché? Tu non hai paura? Io non ho paura. Non ho paura. Allora provaci tu, Riccardo. Sta zitto. Sta zitto. Riccardo, fermati. Dai, forza! O me o lui! Sta zitto. Dai, spara! Spara! Sta zitto, sta zitto, sta zitto! Cosa credi? Cosa credi? Che lui ti risparmierebbe la vita, Sporco talebano. Non potevi restartene con la tua famiglia e la tua fogna! Lavati col sapone, barbaro! Tornate nel Nord Africa! No! Perù! Pezzo di merda! Allora cosa hai deciso, Ligara? Dai, forza! Vaffanculo a Tia! Vaffanculo a lui! Vaffanculo a questa storia! Vaffanculo a tu, Ligara! Che sta succedendo qua? Non voglio assolutamente casini! Abbiamo da fare un altro giorno di marcia! Risparmiate le vostre energie per uscire da questa situazione! Amore mio, ci sono istanti in cui mi distraggo da te, ma subito recupero l'istante dopo. Qui volevo trovare la conferma a quelle che credevo le mie certezze, ma questa esperienza le ha smarrite. Ma sono contento delle mie nuove domande, semplici, come quelle che fa un bambino alle quali non sa rispondere. Però ci pensi, e così spero di trovare le risposte alla fine di questo viaggio. Sono vicino a tutti voi, mi mancano i nostri venerdì, ma vi immagino tutti, sempre. Luca, che in questo momento si sta grattando la testa, e Giacomo, che deve smettere di scappare da Clementina e guardare oltre i suoi occhiali. E poi tutte le ragazze. Vi voglio bene. A presto, Piero. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Mettiamoci il cammino. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away.
yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. Just let me be me and I'll stay out of the way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Ferma! Cessate il fuoco! Sono andati via. Sì. Ok, compattiamo il gruppo qui. Rispo, contatta l'Interforce e facci venire a prendere. Sì, signore. Dov'è Grimaldi? L'ho visto ripararsi nella boscaglia. Del Monte, aspetta! Buongiorno. Benvenuti a TG5.
Tragico evento per il nostro contingente sul fronte afghano. Oggi ha perso la vita un nostro militare in una missione di ricognizione. Purtroppo oggi sul fronte afghano un nostro militare perde la vita durante uno scontro militari sul fronte afghano. Uno dei nostri soldati. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until Sapevo di trovarti. Chi sei? Non importa chi sei. Volevo solo avere l'onore di I conoscerti. know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue Mia amata, eyes fade. in questo momento vorrei tanto starti vicino. Il tuo ricordo ormai non mi basta più. Non è facile per me trovare tranquillità. Qui ognuno di noi sta combattendo la sua guerra interiore, ma ancora non abbiamo trovato la nostra serenità. La guerra è dura e la pace è molto fragile, per tutti. Noi siamo qui per cercarla. Abbiamo il dovere di farlo. Per questa gente, per questo popolo e anche per noi stessi. E alla fine, prima o poi, anche se qualcuno crede di non averne bisogno, ciascuno ritroverà la sua. Ed io non vedo l'ora di ritrovare te. E poi ricorda, i momenti in cui sei da sola non possono essere tristi, perché ci sono anch'io. E quelli sono i momenti più belli della mia vita. Quante cose che non sai di me, quante cose che non puoi sapere. Ma fai smettere di cantare questa vecchia canzone! A tuo padre non piace questa canzone, ma a noi sì. C'è un principio di magia. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.